Più volte abbiamo citato la città di Aquileia, sia per le sue origini antiche, sia per essere stata la città principale del Friuli Venezia Giulia durante tutto il periodo romano. Difatti anche il simbolo del Friuli, ossia quest'aquila, si ispira al nome di Aquileia, e quindi l'anno successivo abbiamo deciso di dedicare la nostra mostra alla città di Aquileia, città che era anche l'emporio durante il passato e che quindi aveva una grande vocazione commerciale. Per cui, studiando gli scritti antichi, abbiamo scelto un tema nuovo. Abbiamo voluto rappresentare l'artigianato nella sua duplice valenza. Per cui potete vedere ora una presentazione di Ozium e Negozium. Ozium et Negozium, una mostra di artigianato artistico del Friuli Venezia Giulia. Allestita nel corso del 2020 ad Aquileia, la mostra vuole raccontare il doppio valore dell'artigianato artistico. Da un lato, la creatività artistica con l'ozium, dall'altro piccole serie di oggetti prodotti per accontentare i gusti del mercato e garantire longevità alla bottega artigiana. Il negozium. Le due parole hanno la stessa struttura morfologica. La seconda è la negazione della prima. Nell'antica Roma, l'ozium era la più nobile e qualificata attività dell'uomo libero: lo studio, la letteratura, la ricerca artistica e filosofica. Il negozium era l'attività pratica, il lavoro, ossia la schiavitù. Queste due parole hanno avuto uno scostamento di significato, rovesciando completamente il valore a loro attribuito. Oggi, difatti, l'ozio non è più il padre delle virtù, ma lo è dei vizi. È accidia, inerzia e negligenza. Il negozio invece ha assunto una valenza positiva, essendo la nostra fonte di sostentamento, di sicurezza economica e di progresso. L'esposizione, attraverso le opere di ben 43 aziende artigiane del Friuli Venezia Giulia, rappresenta la doppia faccia dell'artigiano artista. Le opere contraddistinte dall'icona della tartaruga, simbolo di saggezza e di resilienza, rappresentano l'ozium, ossia il frutto della sua opera intellettuale, mentre le opere accompagnate dal gallo, simbolo di luce e dell'inizio del giorno, la produzione finalizzata al commercio. Una doppia esposizione per dare una visione più ampia delle singole realtà artigianali, accompagnate da alcune foto dei nostri artefici al lavoro. L'occasione di andare a Aquileia è stata ben gradita da molti artigiani. Difatti, come potete vedere da questa mappa che rappresenta tutto il Friuli Venezia Giulia e la provenienza degli artigiani in mostra, la diffusione è stata più ampia rispetto agli anni precedenti. In più, grazie alla collaborazione con la Scuola del Mosaico, siamo riusciti a coinvolgere alcune giovani mosaiciste, da poco diplomate ma già in attività con partita IVA, nella mostra, che, oltre alla parte proprio dedicata alla scuola con un ambito più didattico, aveva i loro pezzi in esposizione. In particolare in esposizione c'era Marzia Canzian con la doppia opera. Per l'Ozium ci proponeva questa veduta della sua finestra e quindi questo tramonto, un'opera ispirata in un momento particolare della sua vita, è fatta quindi non per commissione ma proprio per suo diletto. E invece, come Negozium, quindi la parte più commerciale, un ritratto, perché comunque è ancora molto diffusa la commissione di ritratti in mosaico. Denise Dozon invece aveva delle opere molto simili tra Ozium e Negozium, molto simili soprattutto per la trama e per la forma, ma differivano per quello che era l'utilizzo dei materiali, ossia una aveva materiali più poveri e l'altra più costosi, per cui l'Ozium era il materiale più pregiato e più particolare, ma anche forse più difficile da collocare nel mercato, mentre il Negozium aveva questa lavorazione con i marmi policromi, più diffusa e quindi più conosciuta. Oltre a loro, giovanissime, c'erano anche artigiani di grande calibro, quindi più famosi e più conosciuti, alcuni di loro anche docenti presso la stessa Scuola del Mosaico, in particolare proprio di Spilimbergo Dagmar, venuta in territorio friulano proprio per studiare il mosaico e poi ha deciso di vivere in questa fantastica terra.
Lei ci proponeva come ozium una grande alga fatta in materiali policromi. Vediamo dei frammenti di conchiglia, delle parti in marmo, delle parti in vetro e diversi materiali. Un'opera anche lei suggestionata dalla presenza del fiume Tagliamento vicino al suo laboratorio, un fiume che è anche una grande miniera. Difatti lei raccoglie spesso sia sassi sia alcuni elementi in legno che inserisce nei suoi mosaici. Nell'opera Negozium invece una geode, quindi un elemento più piccolo, ma sempre molto rappresentativo del mosaico, reso non solo in maniera bidimensionale, quindi come un quadro da parete, ma anche tridimensionale, come un oggetto d'arredo. The Missing Piece ha partecipato con quella che è la sua produzione più caratteristica, ossia queste scritte fatte nel legno intagliato, legno che viene realizzato appositamente da lei, per lei su sua commissione, e quindi queste scritte anche un po' provocatorie. Invece per quello che riguarda la parte più commerciale aveva proposto queste grucce con un piccolo inserimento in micromosaico. Un piccolo inserimento sì, ma sempre molto colorato e diversificato in ogni pezzo, che come dicevamo nell'artigianato artistico è unico e irripetibile. Paolo Maiamonti di Musivart, anche lui docente alla scuola di Spilimbergo, ci proponeva invece dei pezzi molto creativi. Per l'ozium una stele di grandi dimensioni che richiamava ancora il fluire del fiume e quindi la ricchezza portata dal fiume stesso, con degli elementi in smalto e dei sassi, alcuni ancora in forma originale, quindi non rotti con la caratteristica martellina. Il tutto su questa tavola di legno, anch'essa modellata dal fluire delle acque. Per il Negozium invece dei piccoli oggetti da indossare, quindi dei gioielli, dei collier, dei pendenti, la lavorazione in argento e il micromosaico a smalti. Michela Mazzero invece ci proponeva qualcosa di più contemporaneo, sempre gli smalti, ma pochissimi colori, il bianco e nero, quindi questi elementi geometrici puliti in questi quadri di piccole dimensioni, ma di grande valore artistico. Per il Negozium invece l'innovazione del mosaico, l'utilizzare quelli che sono gli elementi di scarto della lavorazione plastica, per cui vedete queste ciotole che esternamente sono in cartapesta, all'interno riportavano delle piccole plastiche tonde e cilindriche, aggettanti a misure diverse, che quindi a vederle quasi sembravano dei calchi in gesso o qualcosa di molto antico, ma invece il materiale era molto contemporaneo, anche se per mantenere la tecnica storica del mosaico e quindi il primo elemento decorativo inserito all'interno di queste tessere, alcuni sassolini che quindi dialogano con gli elementi plastici. Anche il Negozium di Iduna si ispirava proprio al mosaico e riprendeva in uno dei frammenti utilizzati per rimediare allo strappo di un giubbetto in jeans il pavimento musivo tipico con il pavone di Aquileia, per cui vediamo che l'inserimento diventa un elemento migliorativo invece che una ricucitura vera e propria. Anche questo è una lavorazione, come dicevamo prima, a macchina libera, quindi un micro ricamo però molto dettagliato e preciso. Per il Negozium invece aveva scelto questo elegante abito, sempre ricamato a mano con paillette e farfalle e fiori. Arte Bellaminuti, nel suo quadro, aveva deciso di ispirarsi al mosaico e quindi, oltre alla parte pittorica ad olio, dei piccoli inserimenti di tessere di carta. E poi nel Negozium, e quindi questi segnalibri, fermacarte e altre oggettistica di piccolo formato, il tema del pavone e gli elementi caratteristici proprio della storia di Aquileia. Il gallo rappresenta la laboriosità, il tema del giorno, quindi anche dell'artigianato, il fatto dello svegliarsi, del richiamo del mattino e di essere operativi. Questo è il significato positivo che noi abbiamo voluto dare a questo animale, mentre la tartaruga è vista sia un po' come le tenebre, nella tematica proprio dei mosaici di Aquileia, ma nel nostro tema della mostra l'abbiamo voluta mettere come quell'animale lento, meditativo e che quindi accompagna anche la ricerca, e quindi in questo senso noi l'abbiamo voluta come elemento che rappresenta l'ozium, che non è come noi pensiamo oggi quella cosa negativa dell'oziare, ma è la ricerca, lo studio, la continua capacità dell'artigiano di reinventarsi, di ricercare forme nuove. Il mosaico sempre presente anche nella legatoria Ciani,
riprendeva con delle piccole tessere ricavate da scarti della lavorazione sua, richiamano il mosaico di Aquileia, anche per questi segnalibri. In maniera iconografica, invece, Eva Seminara l'aveva ripresa come simbolo. Uno tra gli elementi caratteristici, oltre al pavone e a tutti gli animali che vengono elencati in questi mosaici storici, c'è anche il nodo di Re Salomone. Un nodo particolare perché è inscendibile. Nei mosaici pavimentali della basilica è rappresentato sotto diverse forme e diverse cromie. Qui diventa l'elemento decorativo per un album personalizzato. Linea Sposa invece aveva deciso di utilizzare quelli che sono le stampe del mosaico storico di Aquileia per un elemento che, ahimè, in questi anni è diventato molto importante per quello che riguarda la nostra socialità, ossia le mascherine. Difatti, in collaborazione con Serimania aveva riproposto alcune foto di alcuni antichi mosaici su stoffa per produrre queste mascherine personalizzate, diventate poi anche un po' il gadget della mostra. Mentre per il Negozium un abito da sera, caratterizzato da grandi zirconi e questa lavorazione morbida della seta. Ozium e Negozium anche nelle opere di Fabio Comelli. Nell'Ozium questo omaggio a Acab, questo capitano coraggioso, sono tutte piccole lingue di ferro piegate e unite tra di loro per creare questo grande volto che vediamo dallo sguardo molto caratteristico e penetrante. Ogni strisciolina di ferro ha delle parti incise, essendosi ispirate al libro sono parti del libro stesso e raccontano appunto questa grande passione per il mare di questo capitano spettacolare. Nella parte del Negozium invece la parte più commerciale legata alla lavorazione del ferro e dei metalli, ossia questi quadri ispirati al tema dell'amore che spesso sono donati dall'amato all'amata. Abbiamo poi Francesco Mansi in mostra, un artigiano di grado, un orafo, che ci ha proposto come Ozium una collana molto particolare perché è double face, quindi possibile da indossare in entrambe le parti della sua caratteristica lavorazione. La lavorazione sia a cera persa sia a battitura per queste forme molto concave. Stesse forme riprese anche con tecniche di ossidazione diversa per quello che è il Negozium, questi piccoli anelli ed orecchini. Un altro tema molto importante all'interno di questa mostra è quella del gioco. Difatti, Aquileia era famosa per i suoi antichi giochi e per queste tavole, che venivano dette proprio tabule, in cui venivano costruiti delle specie di giochi di ruolo, oggi non molto utilizzati, ma importanti per quello che è la loro storia di narrazione. E difatti vediamo che Filafiabe, la artigiana della lana cardata, ci propone proprio questo gioco composto da diverse tessere, in cui ci sono diversi elementi che richiamano la storia di Aquileia. Il gioco è stato proprio inventato da lei e strutturato poi per essere riproposto in delle carte da gioco stampate su carta plasticata, in maniera tale che sia fruibile comunque dal visitatore. Sempre caratteristico del pavimento della Basilica di Aquileia è la grandissima presenza e il grandissimo assortimento di pesci e quindi richiamo anche a Giona come figura mitologica, a questo personaggio venuto dal mare e salvato grazie alle onde. Per cui questi canestri ricolmi di pesci che rappresentavano proprio anche la ricchezza di questo popolo. Un altro gioco da tavola era stato progettato da Sergio Mazzola, Generazioni Orafe, che ci proponeva proprio questa pedana di gioco ispirata ai pavimenti musivi, in cui delle miniature in argento e in altri metalli preziosi raccontavano proprio la storia di questi stregoni che attraverso dei simboli magici potevano compiere questo gioco particolare. Inoltre la tastiera era completata anche dalle piccole tessere e dalle schede di gioco. Le piccole miniature erano impreziosite da vere perle. Grazie all'esposizione ad Aquileia abbiamo avuto modo anche di entrare in contatto con il Museo Archeologico Nazionale di Aquileia, che proprio in questi anni stava riallestendo la propria esposizione permanente, cercando di ricalcare quelli che erano le lavorazioni nell'antichità e quindi riproponendo un percorso tematico attraverso lo sviluppo delle varie lavorazioni, dal vetro alla pietra, l'oro, il mosaico, la lavorazione del legno, anche se con pochi reperti fossili,
e con loro abbiamo provato a instaurare un dialogo fino ai giorni nostri, per cui abbiamo proposto agli artigiani come nuovo tema essere umano, umano che proprio riprende a livello linguistico la parola mano come elemento fondante di quello che è lo sviluppo cognitivo, ossia la mano ci permette di impugnare le cose, la materia, capirne la densità, il peso, ma anche la possibilità di plasmarla, per cui l'argilla viene modellata con le mani, ma anche il legno, magari attraverso gli utensili, però sempre costruiti attraverso le mani, per cui tutto lo sviluppo dell'umanesimo è dovuto alle nuove conquiste che grazie alle mani riuscivamo ad avere nella nostra contemporaneità. Per cui quello che abbiamo chiesto agli artigiani è di mettere in mostra la loro capacità massima di lavorare, la loro manualità e di farci vedere anche con piccole opere quelli che erano i privilegi che potevano in qualche modo costruire. Vediamo assieme qualche immagine della mostra ripercorrendo i punti focali del tema, ossia l'ispirazione agli scritti di Faucillon, vita e forme, elogi della mano. L'arte si fa con le mani. Esse sono lo strumento della creazione, ma prima di tutto l'organo della conoscenza. Difatti noi non ci pensiamo, ma proprio anche nei primi approcci dei bambini il disegno è la prima forma di rappresentazione di quello che loro vedono e di quello che in qualche modo conoscono. Questa evoluzione poi porta anche alla scrittura. Vediamo che parte con i primi fonemi, con le prime illustrazioni, per poi arrivare proprio a un sistema grafico codificato, oggi universalmente riconosciuto, ma sempre partito dal disegno a mano libera. Ci sono degli strumenti che ci permettono di perfezionare la tecnica del disegno, come ad esempio il compasso, ci permette di fare dei cerchi perfetti, ma senza la mano che li impugna, anche il compasso è uno strumento inerte, per cui la mano, grazie alla sua capacità di impugnare e di rendere delle cose ferme, degli strumenti per la lavorazione, ci permette di trasformare i materiali. Tutti gli utensili, fin dalle prime selci lavorate, sono stati costruiti dall'uomo. Sono il risultato di prove ed esperimenti. E difatti anche questa è una grande capacità dell'artigiano, di non arrendersi mai durante il proprio lavoro, ma di provare e riprovare fino all'ottenimento del risultato finale. In mostra, ad esempio, abbiamo un lavoro che ci racconta proprio questa sperimentazione. È Sezione R di Cristina. Lei, una giovanissima artigiana, ci mostra di come abbia voluto provare la lavorazione dell'argento e dell'oro abbinata ad alcune resine sintetiche. Il lavoro inizialmente sembrava perfetto e bellissimo, ma dopo pochi mesi le resine hanno avuto delle ritrazioni diverse, per cui dei cambiamenti di stato che hanno provocato la crepatura delle stesse. Lei ha voluto comunque metterlo in mostra, perché rappresentava un punto importante del suo lavoro, una ricerca non ancora completata. Nelle diverse terminologie che riportano all'artigianato troviamo anche la presenza della mano, non tanto nel termine italiano, che ha la stessa radice semantica di arte, architettura e quindi legato proprio all'aspetto artistico, ma se pensiamo al termine inglese handicraft, colui che lavora con le mani, la mano diventa l'elemento principale della lavorazione artigianale. E difatti è per quello che spesso diciamo c'è proprio un tocco personale, perché questo è l'elemento distintivo di ogni artigiano, il suo tocco personale, la sua firma, la sua originalità. Chi lavora con le mani è un operaio, chi lavora con le mani e la testa è un artigiano, chi lavora con le mani, la testa e il cuore, quello è un artista, diceva San Francesco d'Assisi, parlando proprio dell'artista artigiano, per cui non solo una buona manualità, non solo la fisicità di saper fare le cose, ma anche collegarle a un pensiero e a un istinto emotivo, ed è questo che differenzia l'artigianato artistico dall'artigianato comune. Chiaramente in mostra abbiamo diversi omaggi proprio alla mano stessa, partendo da antracite e gioielli, che con il commesso di pietre dure ci ripropone un paesaggio all'interno di quello che è il palmo della mano, quasi una piccola mano di Fatima, quasi una cosa buonaugurale,
che ci rappresenta però quelle che sono le vedute caratteristiche del nostro territorio, da questi prati molto fertili, alle montagne, fino alla notte stellata. Arte Bella Minuti ci ripropone l'evoluzione dell'uomo grazie al suo diverso modo di saper utilizzare le mani. Parte con la sua mano che scrive il titolo della mostra, passando poi ai disegni rupestri dipinti proprio su ardesia, quindi su pietra, fino ai codici miniati che rappresentano la capacità degli amanuensi di rappresentare la scrittura anche attraverso piccoli disegni inseriti nella capolettera. La parola miniatura deriva dall'utilizzo del minio, ossia questo pigmento rosso che serviva per dare una base alla foglia oro, per renderla più calda e lucente e per permetterle di aggrapparsi a quello che era il contenuto cartaceo che era la base della sua lavorazione. Proseguiamo poi con i primi libri stampati a caratteri mobili, in cui sulla superficie della pagina si può ancora vedere quell'imprimersi delle lettere metalliche per dare il risultato nostro della lettura. Passiamo alla macchina da scrivere, sempre acquerellata da Paola, fino al computer, allo strumento digitale, che comunque ci riporta all'utilizzo della mano, perché digitale deriva da digitus, quindi da dito, ossia si ispira al sistema binario che è alla base dei principi informatici e che però richiama il sistema che avevamo di contare con le mani e quindi di farci vedere quella che è la dimensione in aumento o in diminuzione della quantità attraverso il conto con le dita delle mani. La mano di Eva Esminara è quel tramite che ci riconduce dal mondo grigio della non conoscenza al mondo più colorato della conoscenza e quindi si ispira ai temi del Rinascimento, proprio quel periodo storico in cui l'uomo era al centro della ricerca, l'uomo era il nuovo centro dell'universo. Anche per Giorgio Pirker, nella sua opera, vuole rendere protagonista la mano, una mano delicata e dolce, una mano che impugna una rosa, simbolo di bellezza, perché la mano può essere sì forte, ma può essere anche una mano delicata che rende più belle le opere d'arte e che sa accarezzare e che sa essere graziosa e che quindi in un qualche modo può anche trasformare quella che è la nostra vita in qualcosa di più piacevole. Un messaggio di speranza arriva dall'Officina Pilutti. Lui ha voluto rappresentare questo rinascere della terra friulana, rappresentata come base di questo tavolo con questo grande crepo, che sono stati anche questi anni molto difficili, però rinascono e rinascono tramite una farfalla, che se ben guardiamo è l'immagine del Friuli Venezia Giulia specchiata, per cui le ali riprendono quella che è la nostra regione. È un'opera in ferro battuto, con smalti e ossidi. In questa mostra abbiamo anche vari artigiani alla seconda e terza generazione che hanno saputo apportare delle modifiche importanti in quello che è il patrimonio familiare e aziendale, pur mantenendo però le stesse tecniche di lavorazione. È il caso di Dezen Dezen, terza generazione per gli stampi di tessuti in seta. In mostra vediamo appunto un foulard che richiama quelli fatti dai nonni, quindi queste stampe importanti con queste volute decorative, però applicate con decori e con colori contemporanei, quindi portabili anche dai ragazzi più giovani. E questo è un procedimento molto importante perché comunque in qualche modo dobbiamo anche svecchiare quello che è l'immaginario dell'artigianato. L'artigianato è comunque qualcosa di fresco, di attuale ed è alla portata dei giovani e deve essere anche fatto dai giovani e quindi con gli stili che oggi sono parte della nostra contemporaneità. Anche Comuzzo ci propone un'opera particolare. Lui è un designer, un architetto e arriva da una famiglia che ha sempre lavorato con stampi in gesso per la produzione di ornamenti decorativi in cemento. Ci ripropone lo stampo, quindi la matrice, il punto di partenza, ma anche il punto di arrivo, il rapporto con la natura, quindi la pigna che diventa sia pigna decorativa ma diventa quasi anche una pigna intrappolata in questa graniglia di cemento con pastina vitrea. Anche Michele ha ereditato la lavorazione e la falegnameria dal padre
e ci propone qui delle lampade. Sono delle lampade in legno di cirmolo, quindi da questo profumo delicato e sicuramente è un legno che favorisce il sonno e il riposo della mente. Il design è contemporaneo, moderno, vediamo queste linee geometriche che permettono il filtrare della luce. Le stesse linee moderne le possiamo vedere anche nelle ceramiche di Francesca Verardo, che richiamano queste torri particolari. Sono dei vasi contenitori, in verità, per fiori e piante, e che però diventano elementi essi stessi d'arredo. Lei lavora con l'estrusione e con il colaggio, creando quindi questi stampi che però possono variare a seconda delle diverse situazioni. La sua formazione in ceramica avviene in diversi ambiti, sia attraverso l'utilizzo del grès che della ceramica. Oggetti decorativi, ma anche piccoli gioielli. Anche la falegnameria Maiero vanta una storia di diverse generazioni. Una storia sempre mantenuta fresca grazie alla collaborazione con diversi architetti e designer. Difatti loro in mostra propongono questa scacchiera, una scacchiera che riconosciamo proprio per la caratteristica della parte della pedana di gioco. Però se notiamo tutte le figure che vi partecipano sopra e che quindi danno vita al gioco stesso hanno delle forme particolarissime, sono molto geometriche e sono ispirate al dipinto Guernica di Picasso, per cui vediamo questi nasi aquilini e queste forme particolari. Un'opera di grande design oltre che di grande artigianato. Guardare l'abito di Iduna è come scorrere le pagine di manoscritti antichi, tanti riferimenti alla storia, all'homo faber, homo faber fortuna sua. L'uomo che sa fare sarà fortunato e questo determina il suo futuro. Un futuro che vediamo anche roseo per quello che riguarda il lavoro di Community Bike. Ivan Bellina ha cominciato ad approcciarsi al mondo dell'artigianato per un problema che aveva nella sua fisicità e quindi ha cominciato grazie alla collaborazione della sua dolce metà e all'aiuto di tantissimi colleghi. La sua passione era il ciclismo, per quanto non potesse andare in bici, per cui si è dedicato al restauro di antiche bici in legno. Qui in mostra ne vediamo una e questo è un messaggio buonaugurale. Ci augura il tema del viaggio, un viaggio dal Friuli al resto del mondo e dal resto del mondo magari tornare in Friuli per riconoscere questa fantastica terra.